Che mi spaventano davvero Sono fuori dal fight Ho gli autoattacchi Perché poi anche morire Ho lasciato da tre autoattacchi di Xen Zhao Allora picchio Questo è meglio perdere mille di danno all'inizio del fight E farne 4.000 dopo Che fare mille di danno all'inizio del fight E morire subito Bella Sebi Grazie Per i 15 mesi Che mi sei Sebastiano Ogni tanto mi incuriosisce molto per i tuoi siete Maokai? Che banniamo? Maokai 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 Vorrei badare Kindred Parlaggi alla figa Niente Mi viene in mente delle ragazze che mi scrivono E allontano i pensieri Oggi esco con una ragazza Ma non mi piace Ci esco solamente per non stare da solo con i miei pensieri E poi torno a casa Mi faccio una bella bottiglia di gin E mi addormento Con una bella pera in vena Ma come ci sta? No Ma che cazzo? Paolo tutto bene? Come ti trovi dopo il tresloco? Non ci sta ragazzi Non ci sta Tristami il clavo Cazzi per i 5 mesi E sto bene Sto bene Sto bene ragazzi E' un periodo della vita felice Oggi L'avete visto Inizia il game Va malissimo Ma male da morire Faccio un'altra partita Alla carro io Probabilmente E in maniera anche divertendomi Tutto ok Davvero non ho nulla di cui lamentarmi Sono in salute Mi sto allenando bene Mi sto mangiando bene Ho una rete sociale che mi fa stare sereno A volte La cosa più pericolosa E se qualcuno Che è presente nella tua vita Ti fa sentire sbagliato Quelle sono le persone peggiori che potete avere Che siano genitori Amici O parenti O fidanzati Qualcuno che vi fa sentire sbagliati E che non vi Non vi aiuti a A A tirare fuori il meglio di voi Ecco Circondarsi di positivity Ma nemmeno positivity Perché poi no C'è anche l'altro aspetto Della medaglia Nel senso E' tossico Anche quando sei circondato Di persone Che non ti dicono mai Quando sbagli qualcosa Se fai qualcosa di brutto Sbagliato Ti dicono Lo ignorano O addirittura Ti dicono Che hai fatto comunque bene Perché tu comunque Devi essere sempre real Sempre sincero E' ovvio che avere qualcuno vicino Che ti rompe il cazzo All'inizio Quello che sbagli No Però qualcuno onesto Più che positivo Onesto Che ti ami onestamente Che ti aiuti onestamente A vivere una vita bella Basta Non c'è altro E Aiutarsi a vicenda Facendosi il bocchino a vicenda Quello è Che pensavo Per suo amico Olivo Però io ti dico Che forse è meglio così Perché se il tuo amico Non è una persona onesta Nei suoi confronti Non lo sarà nemmeno con te E quindi magari Non ti avrebbero il chilo Ci sta il dolore Però perderemo tante persone Io ho perso delle persone Per me importantissime Nella vita Eppure la vita va avanti Senza ricaricare il salvataggio E sono felice Delle mie scelte E anche dei miei errori Ma tutto sono felice Quando appunto Non scappo Dalla realtà Chiudo Chrome Ragazzi Vi leggo Bella Giovanni Con i mille cheers Dio santo Grazie di cuore Aspetta manco c'è Oddio manco si è visto Giovanni Grazie di cuore Possiamo fare un flash Q Qua se c'è qualcuno Ho un po' paura A fare questi face check Ragazzi Poi per la fine male Ci abbiamo provato Ma che caccio Come il GM di Cristo mi pare Allora Furio filo indie 33 cm Grazie di cuore Grazie davvero tanto Ogni tanto rifletto Sulle persone che mi supportano Da 40 anni Tipo padre Amor Più che King Da 52 mesi Prego Paolo Grazie padre Grazie davvero Non è banale Grazie King Allora boys Andiamo Botlane Ma che caccio Ciao golozzo Finalmente un anno di abbonamento Sono contento Per i tuoi ultimi cambiamenti Di vita in live TVB cuore rosso Grazie Genero Grazie mille Per l'anno insieme Aguri E spero che anche tu Sei bene Proviamo a pushare questa Roba qui Non voglio prendere quel mio Oltre un lato Allora Non è gravissimo Sicuramente Loro prenderanno La politica di push Allora Noi ci abbiamo tre pozze Loro ha anche Loro hanno Soraka Ma non c'erano Soraka Alla faccia Beh l'ho PV Non grabbo Per il semplice fatto Che se grabassi Non li potessi Nel otto Qui tanco io Sembra una cazzata Ragazzi Vi assicuro Che non lo è Anche perché Loro full vita Non mi cambia nulla Barito di questa vita Mentre tenere la wave Qua sotto È incredibile Se vorremmo Morire Soraka Ci facciamo Una seghina È difficile L'ho ucciso Raga perché Non sembra Che stia prendendo Grossi rischi Anzi Magari stia prendendo Nessuno Per prendere quel mio Senza farmi troppo male Allora Lei ha l'item giallo Quindi proverà Sicuramente A armare No No Non possiamo uccidere Non fa niente Ci sta Meglio così Che barita tutta la vita Per un carretto Allora Che ti dico Dopo questo Minion Magari Grumblegrab Grumblegrab Non entra Ne vende i paraggi Muori Secondo me no Comunque Era forzata Ragazzi Era una giocata Forzata Io l'avevo detto Di beccare Ma Non è importante Va benissimo Così Ah siamo contro Gotrek Non so se è lui Il suo Time cange Incredibile Anche se io lo Counter con l'ultimate Cioè che l'avevo Tutto lo scuro De botto Così De botto Allora Guardiamo qui Allora La domanda è L'ammazzo Che sta la grab Sicuramente Si ragazzi Poi la domanda Che volevo porre Era un'altra Dove cazzo È il loro Jungle Io penso Che sia top È top Ah Poi l'altro Già Non ce l'ho fatta Io ho negato Un minion Sarebbe bello Potersi curare qua Ma Qualcosa Mi dice Che non posso Cioè Non ci sono Le Le bacche Grabbare Oddio Questa roba è gigante Il team sta vincendo Quando il team vinci Tu non sei obbligato A fare un cazzo Noi comunque Bottele vinceremo State tranquilli Bottele Li counter entrambi Ci stiamo godendo Stiamo godendo Ragazzi Ma ti rendi conto Bella With noodles Più che king Da 71 mesi Ciao bell'uomo Ciao Ciao Come stai noodles No no Era critica Mi piacevano Le ricadesse Sì Vanno bene Pozza Vai Ok Siamo mid lane Ari non ha ancora il 6 Mi tengo l'ignite Perché non voglio swappare Adesso voglio Qualcosa che mi aiuti a killare Potrebbe fare Booktop il 6 Su questa wave Qualcosa mi mette di stats Ancora non ce l'ha Andiamo a bottele Teniamo comunque L'inghez Dobbiamo anche Prendere il tp Non sappiamo Dove è grace Che è fiddato Ma non è un problema Perché lo counteriamo C'è un grab qua No Faccio vinte Recollare Ma in realtà Non voglio Recollare Potrebbe Stomparci Casa No Allora Qua Noi Però Fanno il drago Va bene E se Dice sì Che lo rubo Io No Peccato Guarda che c'hai Grace mid lane Qua ci può creare Uno spazio Per un grab Ma a casa deve sbagliare Era un gran bel grab Non è entrato Dieci secondi Vinciamo Ho il tp Recollare Tipo top Tipo mid lane Tipo top Tipo top Tipo top Potremmo muore Tipo top E bene No per forza Tipare Non andare In tunnel vision Mi piacerebbe Fare qualcosa Andiamo qua Cosida Practicely Precisely Vince Oh Wow Io c'ho il tp a Bren Ha bisogno di amare Non credo proprio ragazzi Rimaniamo un po' Oh posso scendere bot Ash deve regolare Quanto vuole cancare La pusha Quanto vuole cancare Quanto vuole cancare Muore Ecco è Recollo Ma no Qui con 3.000 Non c'abbiamo questa Un po' se non ricollare Se abbiamo grace Grace muore Anche se l'agra magari niente Mi servivano queste di gold Vabbè ormai li faccio così Quanto vuole Non so perché ci fosse casa Oh Magico esiste Non male eh ragazzi Vorrei leggere la chat Non posso leggere Se qualcuno ha scritto Venti Due Non lo scrivo da solo Come si vede No Ti leggo da qua Sì qualcuno ha scritto 44 addirittura Ti va le doppie Lo salverà Mille per mille Fai ci che vuole Mannaggina Guarda che se non ci vuole Devi guardare via Uno vino l'aria L'ammazzare Fa proprio schifo Ho roccato E ti flash in faccia Ma che fai Mi cago nei pandalonsi Chiamo mia madre Bravo Giusta risposta Oddio vediamo se ci sono Le 22 E poi quando l'apro Nessuno scrive più Perché è già finita la giocata Quindi comunque Che vede 22 Ma pochissimi 2223 Dicono Ah Mi ha fatto caccare Da quello che ho fatto Allora E pendiamo Un Nexus Che è uno dei più forti Del gioco Chiami il telefono azzurro Sì Avete inizio ragazzi Il primo game Abbiamo fatto 2 14 12 Volevo io ricordare Che si d'insegnamento A tutti quelli che tiltano Dopo il primo game Mi è andato male Gridi Muore Adesso Ho il lock Ah va Non ce l'ho provato Che cazzo Volevo ammazzarne uno Volevo il carretto Volevo un minion Non ho ottenuto nulla Bella ulti Brava Bella ulti Di Di pupù Perché non vogliamo essere Volgari Chissà persone andare Al minuto 15 3 2 1 1 Oh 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 Abbiamo spaccato il culo A questi bambini 1 1 11 eh Quasi 22 Oh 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 E vi ricordo Come era la partita Alla giornata E le male lingue Ci avevano attaccato Non sei più quello Dei Mephist Solo fortuna Può essere Può essere Una fortuna Da coincidenza No Giovanni Tu sei il king Siamo sopra i 500 Finalmente Quanti honor Oh Zero Woo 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 Grazie a tutti.